È tornata, signori, non ci sembra nemmeno a noi così vera. Uè, garçon! Grandi raga, oggi vi devo parlare del nuovo phon. Sono freddi e anch'io ho comprato una Viper rotta. Non me lo tiro addosso sulla faccia. Ma ad oggi va bene così, perché... Sì. Ehi, come Bombi, ma come sei grosso! Madonna ragazzi, è talmente larga che puoi sederti, guarda. Iscrivetevi al canale, Sanji! È tornata, signori, non ci sembra nemmeno a noi così vera come cosa, ma finalmente dopo Dopo più di un mese, cioè è stata via una vita. more than a month, the Viper it's back in the full performance here. Ieri sera è arrivata in delle condizioni Poverina. un po' trascendentali e non ho avuto piacere a presentarvi la macchina così come è arrivata. Quindi io, Ginny e Pietro, che salutiamo dietro la regia, ciao Pietro, Ciao. Ci siamo messi a lavarla e dopo abbiamo deciso di rimuovere tutti gli adesivi del caso. Io mi sono ustionata, ho le mani che sono conciate in una maniera inguardabile. Io mi sto ammalando. Ovviamente la macchina l'abbiamo lavata per Sì, lasciamo pure la moneta. Ora la macchina è super conciata perché ha preso l'acqua, ha preso la tar, ha preso la tar, ricorso al tar, ha preso la terra. Ne approfittiamo, dato che poi questa macchina verrà portata da Ipauto a rifare la carrozzeria come da prestabilito, di utilizzare tutta l'attrezzatura che ci ha fornito Rupes sotto il punto di vista di lucidatura. Andremo a provare un paio di orbitali, un paio di cosine molto, e dico molto e molto divertenti, io e Ginny from the Lakes qui sopra, che tanto anche se si sbaglia, Che tanto tra una settimana va a riverniciare, quindi anche lavori se utili. se ti addormenti con la lucidatrice la fai cromata, non c'è problema, ci pensa Andre di Ipauto. Purtroppo è entrata un po' di acqua, non so se nel lavaggio o quando è stata lasciata sotto l'acqua in attesa di trasportare la macchina da Race Garage a qua, non ce l'ha lasciata sotto l'acqua Ale. Purtroppo Sto però. parlando di altri. C'è il piedi del passeggero completamente pieni d'acqua. Per asciugare usiamo un metodo molto babbo mi minchia si chiama, ma la nuova modifica apportata da Freddy from the Nights, abbiamo fatto passare dentro queste canaline in disuso delle prese di corrente in modo da avere per ogni ponte accesso con la 220 industriale. Andiamo a attaccarci il phon, anzi attacca sulla barra. No, io odio attaccare questa, non riesco a attaccarla. Lo so. La odio. Attack. Visto che ti piacciono le cose calde, ciappa su. Apri la porta. Uè, garçon! Grandi raga, oggi vi devo parlare del nuovo phon. Apri la porta, John. Merci. È molto comoda quest'auto. 130 gradi. Porca miseria. Lo incastriamo. Tu hai sentito così. che il sedile è fradicio? Questo sedile qua ha preso acqua, sì, è tutto infradiciato completamente. Ma va. Si è asciugato ma ha preso acqua. Ma va. Ok. Vabbè, invece lui? sì. Guarda, vieni a vedere, sedile fradicio. Guarda. Ma mica sta frascico. Sta Mamma tutto mia. pulito. Quando le cose non sono sotto mano e stanno via un mese, alla fine ci sono sempre problemi. Io non sono contenta. Sono freddi e anch'io ho comprato una Viper rotta. Bene, Ecco. noi stiamo sorridendo, stiamo parlando, siamo tutti così euforici, simpatici, che la Viper finalmente sia tornata a casa. In realtà ci sarebbe da piangere perché la Viper è perfettamente non funzionante, esattamente come quando l'abbiamo lasciata a Race Garage. Non per colpa sua, lui ha provato in tutte le maniere a farla funzionare, cambiando gli iniettori, cambiando le spine degli iniettori, riavvitando una candela avvitata male che è sparata fuori dal motore. Le ha provate tutte, ce l'ha messa tutta. Purtroppo la macchina l'ha fatta funzionare nuovamente, ma ovviamente con i danni che ha subito per degli errori madornali la macchina Che oggi, errori? il fatto che è stata sbagliata l'impedenza degli iniettori che ha procurato il danno permanente alla centralina e ha bloccato 3 iniettori aperti che hanno fatto riempire le teste di 3 cilindri totalmente di benzina che hanno procurato il piegamento di qualche componente che non sappiamo se è una valvola, se è un bilanciere, se è un pistone o una biella. Lo scopriremo adesso. Cerchiamo di sorridere sempre. E anticipiamo la lavorazione che dovevamo fare quest'inverno, ma che ormai con il lockdown così non ce ne frega più niente di iniziare subito, non ci cambierebbe niente. Vediamo se fare degli upgrade di performance o no. Nel frattempo la macchina la verniciamo e rifacciamo anche gli Che interni. amarezza però. Facciamo anche gli interni. Che amarezza. Facciamo anche gli interni. Che amarezza.
interni, Amarezza. interni. La macchina è arrivata ad agosto, non l'abbiamo mai usata se non per andare alla Crazy Run e basta. Così le cose belle sono così, non si usano mai. Tra l'altro, amore, noi siamo qua a perdere tempo, ma tra poco dobbiamo andare a prendere un'altra macchina, ti ricordo, e siamo già quasi in ritardo. Un'altra di quelle intelligenti che consumano poco, un'altra. che fanno poco rumore, non vedo l'ora dopo 4 anni e mezzo che l'ho acquistata di portarla finalmente a casa con Gini Fondolesi. Funzionante o no? Questo lo scopriremo solo vivendo, come sempre. Ma se non funziona alla fine viene fuori più divertente, sia il Esatto. video che l'avventura. Se non le macchine funziona- fidabili. Parola Sarà un bell'oggetto d'arredamento come queste qua. fidabile. Parola di merda. Devo lucidarla. Dovremmo usare il tampone in lana e non il tampone classico, ma io non sono un esperto, quindi uso questo tampone che è meno aggressivo, ma il più aggressivo tra i due colori, il giallo e il più fine. Quindi usiamo il blu, pasta blu, questa è rotativa, quindi ruota mentre anche gira, scalda meno il componente che si sta andando a lucidare e ti permette di essere un po' più omogeneo. Ricordatevi che io non faccio questo lavoro, però mi piace un sacco farlo sulla mia macchina. Non lo farò sulle macchine degli altri, ma sulla mia, se permettete, me lo faccio io. Magari il cofano adesso lo chiudo, perché sennò me lo infilo. Detto in inglese, fermiamo bene così quando parte non me lo tiro addosso sulla faccia. Questi qui sono dei guanti trasparenti che voi non vedete, che ho sulle mani. Per chi avesse aperto il cofano in tutti questi giorni, il cofano si chiude da in mezzo, non da di lato, infatti è tutto scardinato, vi metterei le mani addosso. Abbiamo lasciato la livrea della Crazy Run fatta di factory perché se tiriamo via la livrea sicuramente viene via qualche pezzo di vernice in quanto il cofano sotto è bello conciato, quindi questo ci penserà Ipauto quando andrà a riverniciare la macchina. Nel frattempo noi facciamo un po' di scuola su questo bellissimo cofano nero da 74 metri quadri. Questo è il primo passaggio chi è che chiude sta porta? Questo è il primo passaggio con la pasta blu, dopo andrà fatta quella con la pasta gialla, però già vediamo un bel risultato, che dite? Ora facciamo tutta la macchina, anzi non è vero, andiamo a prendere il transam perché sennò Christian chiude e ci manda a quel paese, poi torniamo qua e finiamo la macchina. Capite questa è la cosa più bella di quando è finito di lucidare la macchina? Con le mani sporche, su. Accarezzarla, senza toccarla, sfiorandola, sentire questo liscio, poi nera ti dà una soddisfazione esagerata. Poi andrà lavata ovviamente per ritogliere i residui di pasta che si incastrano in degli angolini, in papalini, o qui per esempio dove mi sono tirato una strisciata di pasta sul jeans che non viene via perché sono, si sa, intelligente. A dopo. È il culo così. È il giorno del giudizio, raga. È fuori, è uscita dall'officina, è una roba. Andremo a provarlo anche. Questa volta guideremo noi, non guiderà lei. Vabbè, a te l'onore di portarmi a fare un giro. Dai, vattene su, dai. Non vuole salire, ha detto. No. Guida a te, ma da solo. Non hai un tondo da darmi? No, te lo ridò. non ne ho di quei filtri qua, io se no te l'avevo già messo. Qua c'è da mettere su. Sì, tu mi hai spiegato. C'è con la presa d'aria. Tagli sotto e l'attacchi qua. C'è da attaccarla qua. E sotto metti un Non so filtro. se puoi anche volendo mettere con i rivetti a vista la presa d'aria e poi dopo sotto metti su. La modifica che ha fatto Christian è stata mettere un carburatore più grosso, più performante. Il problema qual è? Che si è alzato il corpo del carburatore e quindi la presa d'aria che andrebbe attaccata al carburatore separata dal cofano adesso tocca dentro, quindi dovremo andare ad attaccare la presa d'aria sul cofano, il filtro invece attaccato al carburatore, ma ad oggi va bene così perché... Sì. Meno male che non piove, mi viene da dire. Vabbè, se avesse piovuto ovviamente la macchina stava qui. 4 anni, raga, 4 anni e mezzo ormai che la macchina. Tutto bene, Jimmy? Che castagna che gli hai tirato, poverina. Questa macchina mi sa che non vuole venire via con noi, è già la seconda volta. Si è innamorata di Christian, vuole stare con qui. lui. Purtroppo il cambio non è stato fatto da lui e quindi i problemi possono venire fuori continuamente perché io a lui non gli ho chiesto di fare la revisione completa del cambio, non c'è più tempo. Io continuo a guardare di là perché di là c'è un mezzo che voi non avete ancora visto e non vedrete. Ci sono anche delle belle palme. A breve. 2 palme e un'auto pazzesca che sarà un prossimo progetto nostro, ma è lì. Forse hanno già visto. No, hai già solo visto 3. Scusa, e tu pensi che noi riusciamo ad arrivare a casa oggi così? Dobbiamo arrivare a casa, è la sfida della settimana. Albi, far benzina. aiuto. So già come va a finire, io l'ho già vista questa storia.
più e più volte. E anche voi. Salve benzina. In che senso? Erano intelligenti gli americani una volta. Quasi. Poi te, grazie, che servizio, che bello. Danza nel frattempo. È stato fortissimo quel vlog. Tutti in traiettoria, tra l'altro sai cosa hai fatto? Che ti conoscono tutti, mi hanno salutato tutti. Trattori, aerei, elicotteri, metitrebbia, camion, tutti che saluto, io che non saluto perché non faccio in tempo, sembra un cafone, quindi ti prenderai degli insulti. Perché non mi saluti più? Quindi targa finta e un buco dove buttare dentro Infatti al benzina. ritorno ho salutato chiunque, qualsiasi macchina incrociassi lo salutavo. Ciao, è grande. l'unico. Che cazzo è che saluti? Ma andate a provarla prima di partire. Figurati. Salto sulla prova e torno. As the Viper. Gini non è tanto convinta. Vabbè, ma cazzo, No, ma neanch'io. No, perché lui non è convinto. È lui abbiamo una nave scuola dietro. E non filmare, non l'ho ancora visto. Dai, penso 20 litri. Pronto per la rotta, per arrivare 300 metri li facciamo. Nell'aerotonda arriviamo con questa merda qua. Tenuto davvero amatore. Tenuto davvero armatore. I gabbiani. Beh, la carrozzeria è tenuta talmente bene che potremmo prendere delle chiavi e incidere le nostre iniziali, come sui tronchi degli alberi. Vai, Cri. Ha fatto finta di non sentire. Facciamo bene, andiamo. È talmente lunga la porta che il pipiolino per arrivare a quei sedili davanti è a metà portiera, perché sennò non ci arrivi. Ma pesa 40 quintali quella porta. Pesa però. come l'auto. Togli l'auto, sei ufficiale NASCAR dal peso. Ufficiale NAS. Basta, NASCAR. Ciao. Beve come un treno, beve sta roba. Ce la facciamo? Sì, tanto ce ne sono finiti. Madonna ragazzi, ma non mi sembra vero, Cri. Cioè, 4 anni? E 2 anni e mezzo tu, sì. in mezzo alle balle delle cause, più 1 anno e mezzo prima. 4 anni è la prima volta che mi siedo dentro il Transam. Questo qua è il bottone dell'accensione. E queste sono le marmite. Che cos'è? Quelli di riserva Ma non devo va. andare davvero per Sì, casa. cazzo, Cri. Ma te sei- Io sono un coglione. Ma cosa niente. resta? Beh, frenare frena. Ma sì, è l'unica roba. Guarda che ho dovuto bruciare. Cos'è? Ho dovuto bruciare. Torneranno? Ai ai ai. Beh, il rumore però era bello, dai, era divertente. Sembrava una scena da film, loro in mezzo ai campi su questa Transam. Chi lo sa, adesso sono alla rotonda là in fondo. Vediamo se torna. Madonna, che puzza. Madonna, cos'è? Che rischio! Pensa se dopo questo rettilineo lì c'è la curva e il pedale del freno Ma io a fondo. una toccatina. Fa neanche tanto. C'è un profumino. È di plastica, come mai? Madonna, cosa fuma? Ma chi è? Dai, il cambio, sai? Niente, Cri, il cambio bisogna guardarlo. Ci sono alternative, Cri. Io dove vedi? Mamma mia, è plastica bruciata. No, io quando siete arrivati qua a 200 Ma quello è poi, non molla, ho poi il avuto una paura, è arrivato il trattore, ho detto Infatti ho detto tieni. poco poco se va a fondo il pedale, ho detto Dentro il qua. trattore, sotto il trattore. Guardiamo. Dai un occhio al cambio, il motore è perfetto. Forza. Non ti faccio andare a casa con la tua macchina. Voglio tenerla ancora un po' qua. E ancora una volta il Transam ce l'ha fatto rimanere a casa. Cazzo, questo qua non vuole venire a casa, sto stronzo. No, dai, la lasceremo qua. La lasciamo Come un no. pezzo di arredamento, Sì. mettiamo lì, Vabbè dai, torniamo la prossima volta che sarà quella buona. ce la faremo. Che spero che questa non tiri fuori altri problemi, perché sennò tra un po' lui ha finito, ha controllato anche le boccole del servo sterzo. Sì, tra un po' manca Che non solo ha. da fare la carrozzeria. Esatto, manca solo che non se l'è fatta tutta, cazzo. Mettiamo un bel forno. Ci vediamo dopo. Ragazzi, finita. Abbiamo finito di lucidare la macchina. Noi abbiamo dato l'ultimo step, quello del coating protettivo, perché la macchina adesso è stata lucidata semplicemente per avere un bell'aspetto qui in garage in attesa di giudizio. Ma il giudizio è arrivato in realtà. Il giudizio non arriva mai. La notte ha portato consiglio, abbiamo deciso con Albe Senior, colui che ci sta dando una mano in tutte le altre macchine qui dentro, di smontare, ma come è alta, ma è un SUV, che poi sembra che abbiamo le sospensioni da Smuggler's Run. Ok, scusate, e dicevo, ma com'è comodo da lavare, in realtà è un inferno. Comunque non sono puliti sti vetri. No, lucidati, e vanno puliti da dentro, li hanno smanacciati. Bene. Rimuoveremo il motore, mi sono fatto una cultura su questo motore, si può
smontare tutti i componenti che ci servono a noi, quindi teste, collettori, pistoni e quant'altro, senza rimuovere il monoblocco dalla macchina. Davvero? E si riesce a controllare tutto? Perché è già una bella soddisfazione non doverlo togliere, un sollievo più che altro, perché mi sentivo male. Andrebbe rimosso per fare una revisione completa del motore, ma in questo caso la macchina monta un gruppo elettrogeno diesel convertito in benzina, quindi un motore che potrebbe fare 1 milione, 1,5 milioni di chilometri senza dover fare niente, quindi noi riusciamo ad avere accesso alle bronzine, in quanto la coppa dell'olio vi farò vedere sotto. Quindi tutta quella copertura che c'è sotto che si vede quando la macchina è su si può rimuovere? Quella l'ho già tolto 2 mesi fa, perché a me le lastre di lamiera di ferro sulle macchine da corsa non stiamo facendo fuori strada, l'ho già tolta. Comunque quella serviva per proteggere la coppa dell'olio, che ha perfettamente accesso, vi farò vedere quando la metteremo sul ponte per iniziare i lavori. Devo ovviamente aspettare l'inizio dei lavori, quando riusciremo a liberare tutto lo spazio dietro di voi, che è orribile, non ve lo Sì, filmiamo. che poi tra l'altro a proposito di coppe dell'olio, stavamo guardando ieri che vorremmo abbassarla un filino questa macchina perché è un po' troppo alta per i nostri gusti, al momento... Sì, c'è questo gap qui sotto tra la ruota anteriore e il parafango che non ci piace. Dato che abbiamo già acquistato, grazie anche al supporto dei V-Stray, le gomme posteriori, e davanti ce le fornirà Paddock, andremo a fare un treno di gomme con i ciechi a 18. Dopodiché metteremo dei mozzi con i bulloni delle BMW in modo da poter montare ciechi da 20 e finalmente montare gomme da 20. Già che sono qua, vi faccio vedere, Gini, vieni qua a intrattenere mentre io vado a recuperare gli pneumatici più grossi, più slick, più morbidi E più costosi e anche. più costosi che io abbia mai toccato nel my life. Con intrattenimento musicale. Pesano assai questi pneumatici. This? Hey, come rimbombi, oh, ma come sei grosso! Questa è la gomma posteriore del Viper 345-35 R18. Guardate quanto è morbida, mi rimangono le unghiate da Bene, quanto sono durerà circa 2 o 3 giorni con noi. Madonna ragazzi, è talmente larga che puoi sederti, guarda, ti tiene su. Oltre a questo, vi faccio vedere un paio di altre cose che ci ha fornito Simone Racing, che monteremo una volta finita la Viper. Perché Più che sedere su, sono profondi. fighissime. Profondi qua sopra. Cos'è? Questo tu non l'hai visto. Cos'è? Ho paura quando fai sta faccia. Dato che la Viper è old school come tecnologia, non ha immobilizer, non ha niente, io il volante me lo porterò via quando parcheggerò la Viper. Ah, certo. Mi sono fatto fornire lo sgancio rapido da corsa per il volante, in modo che io possa portarmelo Scagliarlo. via quando parcheggio. No, in realtà è perché fa figo. No, perché in realtà è già talmente comoda, no? Che le porte si aprono da dentro, da fuori non la apri, i finestrini smontabili, smontiamo anche il volante per essere più comodi, no? Va bene, Non ho parole. Sempre cose utili. detto questo, ci vediamo nel prossimo video dove non so cosa faremo, perché c'è il Transam da sistemarlo, porteremo qua. Mentre tornavamo a Milano abbiamo recuperato, forse grazie a Oliver, un cambio manuale completo. Adesso andiamo a vedere le componentistiche, ma soprattutto il prezzo del cambio manuale, perché sarebbe bello averlo manuale per fare... Insomma, vedrete un sacco di bidoni come al solito. Scusate, sono un cretino. Tutto smandrappato qua. No, di qua. Vieni da da che vederti parte? nello specchio, come faccio a aiutarti io con queste mani? Te lo faccio io, ti arriva con gli indiani. Adesso? Ok, me l'ho smandrappato di prima. Sbava di, facevi prima, sbava di qua.